Immaginare. Io immagino. Tu immagini. Lui, lei immagina. Noi immaginiamo. Voi immaginate. Loro immaginano. Cambiare. Io cambio. Tu cambi. Lui, lei cambia. Noi cambiamo. Voi cambiate. Loro cambiano. Diventare. Io divento. Tu diventi. Lui, lei diventa. Noi diventiamo. Voi diventate. Loro diventano. Risparmiare. Io risparmio. Tu risparmi. Lui, lei risparmia. Noi risparmiamo. Voi risparmiate. Loro risparmiano. Continuare. Io continuo. Tu continui. Lui, lei continua. Noi continuiamo. Voi continuate. Loro continuano. Ripetere. Io ripeto. Tu ripeti. Lui, lei ripete. Noi ripetiamo. Voi ripetete. Loro ripetono. Rimandare. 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 Io rimando. Tu rimandi. Lui, lei rimanda. Noi rimandiamo. Voi rimandate. Loro rimandano. Smettere. Io smetto. Tu smetti. Lui, lei smette. Noi smettiamo. Voi smettete. Loro smettono. Loro smettono. Provare. Io provo. Tu provi. Lui, lei prova. Noi proviamo. Voi provate. Loro provano.